Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Tiro dritto UN ARCO 2 È bella domanda, è un C4 questa Magari, magari ne parliamo dopo Sì, ma ho ucciso pure me primo, volevo uccidere pure me, stai molto calmo capo Vuole scia puttana che paura io, che paura io, che paura io L'ho visto, l'ho visto, no, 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 quello biotta Almeno io faccio domanda, dai Ti conchiudo Via Ok, cosa mi serve? Un coltello, un tubo di metà E te, non te Dai, prova quanto corri E chi è Ragonatrix? Perché è un C4 in mano, curiosità Un C4 questa Ecco Magari, magari ne parliamo dopo Sì Sì, ma ho ucciso pure me primo, volevo uccidere pure me, stai molto calmo capo Contatto sinistro, campione, contatto sinistro Felice di aiutare, però Però Ma sei sicuro di avere i conti? Vabbè, ok Ma che ha fatto questo coglione? Ma era il kill a chiudi Ah, ha ucciso lo col... Eh, eh sì Ma era il kill Ci ha provato Ci ha provato Ma... Ah, madonna, il cazzo mi è successo C'è Atrix E chi è Ragonatrix? Perché è un C4 in mano, curiosità È bella domanda Un C4 questa Ecco Magari, magari ne parliamo dopo Sì Sì, ma ho ucciso pure me primo, volevo uccidere pure me Stai molto calmo capo Contatto sinistro, campione, contatto sinistro Felice di aiutare però Però Ma sei sicuro di avere i conti? Vabbè, ok Ma che ha fatto questo coglione? Ma era il killer, quindi? Eh, eh sì Era il killer Ci ha provato Ci ha provato Ma dove stanno gli altri, invece? Agaga, bubu, cici, papapapa, chi te sei il culo Fuori da sto posto di merda, fuori da sto posto di merda Fuori da questo posto di merda No No, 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 no! Ma che fura stra entste Oddio! Sì, è andato sotto quando è andata via la luce. Aiuto! Che cazzo è? Guarda fuori dalla finestra. Oh, per... Oh, per... Oh, per... Nooo, nooo, nooo... Oh, per... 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 Non ci credo. Oh, per... Bro, per... Oh, per... Oh, per... Oh, per... Oh, per... Oh, per...